All'inizio vi era il nulla, solamente la scintilla della coscienza divina. Da quella scintilla l'intera creazione emerse, volteggiando al di fuori dal centro, volteggiando verso il tempo, volteggiando verso l'esistenza, volteggiando nei cicli della vita. Dalla gigante spirale, galassie distanti migliaia di anni luce, ai 1000 miliardi di atomi che girano vorticosamente in un granello di sabbia, l'universo è composto da cicli di energia che volteggiano attraverso anelli di polvere di stelle, dando così luce alla vita. Cicli dopo cicli, volteggiando attraverso lo spazio, solidificandosi nella materia, girando attorno ad un asse, orbitando attorno al Sole, ruotando ed evolvendo attraverso il tempo, l'unico fra tanti, dando luce alla vita. Con un'unica luna bianca, il nostro pianeta azzurro splende e gira nello spazio, un pianeta composto di terra e acqua, fuoco e aria, un pianeta fatto di suono e di bellezza, così come la coscienza della vita. Un ingegno complesso tessuto con un'armonia squisita. Questa terra santa, che è la nostra casa, è la grande ruota dalla quale emerge la nostra vita. Generato dal cuore dello Spirito Divino, condensandosi in rivelazione, l'unico fra tanti, il cielo paterno e la terra madre. Tra di essi, i 7 livelli di rivelazione formano un ponte ad arcobaleno che collega la terra al firmamento, i primi passi della materia allo spirito. Unendosi attraverso i nostri corpi, mentre ci colleghiamo l'un l'altro e al tessuto infinito della vita, sempre consapevoli nella coscienza. Allineati lungo un canale centrale chiamato Sushumna, i 7 chakra scorrono dalla base alla cima, creando le strutture del campo aurico. Il loro movimento circolare deriva dall'intercessione di 2 correnti fondamentali, una dall'alto e una dal basso. Mentre queste correnti attraversano i chakra, i centri volteggiano quali congeni che ci trasportano verso il sentiero della nostra vita. Assieme questi 7 chakra descrivono una formula totale per la completezza ed una sagoma per la trasformazione. La posizione dei chakra nel corpo dà un significato ai loro relativi livelli di coscienza, che esploreremo mentre accediamo al loto di ogni chakra. Inizia col loto rosso a 4 petali, il cui nome è Muladhara, situato alla base della spina dorsale. Il primo chakra rappresenta il mondo materiale, la gravità ispirata della materia, la forza che unisce l'energia alla materia e crea la densità che conosciamo quale mondo fisico. Il suo elemento è la terra e questo è il chakra che rappresenta l'istinto di sopravvivenza, nonché il nostro principale collegamento alla matrice terra della vita.
È detto che l'energia sinuosa della dea Kundalini Shakti inizia a volta 3 volte e mezzo attorno al chakra della base, mantenendo unita la materia. Al suo risveglio, Kundalini viaggia lungo la spina dorsale, penetrando e risvegliando un chakra alla volta, mentre raggiunge la cima alla ricerca del suo compagno divino, Shiva. Questo chakra si chiama Muladhara e significa supporto della radice. Al fine di avere le basi idonee per questo lungo percorso verso l'alto, è necessario avere radici profonde radicate nella terra. È qui che si arriva a casa, nella pace, l'immobilità e la densità che si trova nel mondo naturale. Meditate in questo luogo con le vostre radici nella terra, onorando il tempio del vostro corpo. Muladhara ora rimane sveglia alla base della spina dorsale, mentre ci apriamo al loto arancio a 6 petali del secondo chakra, chiamato Svadhisthana, il cui significato è il proprio luogo. Questo chakra si riferisce all'elemento acqua e rappresenta la duplice natura dell'esistenza, il costante flusso e riflusso della dualità nella sua danza cosmica della polarità. Gli opposti si attraggono, spostandosi e scorrendo l'uno per l'altro, con l'unico desiderio di unirsi l'un l'altro. Qui accediamo al flusso primordiale dell'energia, della forza vitale, attratto dalle correnti dell'anima e incitati dai nostri aneliti nonché desideri. A livello del secondo chakra, il serpente Kundalini divide e allo stesso tempo unisce, creando l'eterno yin-yang dell'esistenza, volteggiando in un equilibrio definitivo. Nel corpo, questo chakra proviene dall'osso sacro, le ossa iliache e la pelle, quale sede del movimento, della sensazione, del piacere, del desiderio e delle emozioni. Mentre 2 corpi si uniscono in un'intima unione per fondersi in un abbraccio estatico, aprendosi alle acque della passione ed il loro oceano di beatitudine. Soddisfatti, ci spostiamo dalle acque del secondo chakra al terzo chakra, situato nel plesso solare, il loto giallo di Manipura, che significa gioiello splendente. Dalla terra, all'acqua, al fuoco. Qui la scintilla divina della coscienza accende l'impeto della nostra volontà per ardere nella resistenza ed infondere vita nell'intero sistema. Le fiamme palpitanti di energia ci invigoriscono al fine di risvegliare il nostro potere, per ardere con uno scopo, per rafforzare la nostra volontà.
Manteniamo questa fiamma accesa attraverso tutte le sue afflizioni, nonché sofferenze, mentre sconfiggiamo gli ingorghi verso una crescente libertà e verso il potere. Affinché questo fuoco non si consumi da solo, questo potere deve essere sfruttato. Con una pratica diligente uniamo le energie interiori ed esteriori, un notevole compito mentre seguiamo il serpente caotico ed ardenti di Kundalini, sfruttando la sua energia, portandola nei nostri ventri per rivelarsi quale potere. Questo fuoco ci sostiene e ci mantiene mentre bruciamo l'io e si scioglie nel gioiello splendente che è la vera sorgente di potere in Manipura. Lasciando il terzo chakra acceso, ci spostiamo verso il cuore per trovare un loto verde a 12 petali, chiamato Anahata, il cui significato è illeso o non stregato. L'elemento di questo chakra è l'aria, mentre ci innalziamo nella dolcezza e la vastità del cielo. Ora il serpente Kundalini ci trasporta verso l'alto, sulle ali dell'amore, per abbracciare il risveglio dello spirito divino, che invita il cuore ad aprirsi e volare libero. Espandendo nell'elemento aria, ad ogni respiro, ci eleviamo verso l'infinito, diventando leggeri e vasti all'interno. Ballando allegramente con un altro, si entra nel mistero dell'amore e della relazione mentre trascendiamo l'io e viaggiamo con altri nel regno divino del cuore. Unendo firmamento e terra, maschile e femminile, mente e corpo, in perfetto equilibrio, il cuore è un punto soffice, tenero, profondo, un luogo di compassione, nonché di legami. Al suo risveglio il cuore pulsa al ritmo della vita, pulsando il suo amore attraverso tutti i nostri legami, proprio ed altrui, cultura e pianeta, umano e divino. Aprendo il proprio cuore, creiamo la possibilità di un cuore globale, ora agli albori della coscienza umana. Dall'equilibrio del cuore ci spostiamo ora nel loto blu a 16 petali, situato nella gola e chiamato Vishuddha, il cui significato è la purificazione. Nel regno etereo del chakra della gola, Kundalini risveglia le vibrazioni del nucleo interno, il suono trasportato attraverso l'aria, intrattenendoci al ritmo della musica delle stelle. Ascoltate il mormorio della voce interiore.
Ascoltate la canzone che sorge dal vostro cuore. Dall'Om primordiale la vibrazione ondeggia attraverso l'intera creazione, echeggiando, esprimendo, armonizzando, sincronizzando, aprendo le nostre voci al fine di cantare la nostra verità nel coro della vita. Dall'interno all'esterno, il nostro modo di esprimerci fluisce in ondate di vibrazioni, trasportandoci sempre più in profondità ed in profondità verso la verità che ci portiamo dentro e la verità che troviamo all'esterno. Dalla vibrazione al suono, al linguaggio, la comunicazione, l'espressione e la creatività. È il mezzo di trasferimento della musica, della conoscenza e della poesia attraverso il tempo. Mentre il quinto chakra vibra nella gola, ci spostiamo verso il chakra della fronte, un loto a soli 2 petali chiamato Ajna, il cui significato è percepire e ordinare. Kundalini è ora un serpente che risplende di luce e fluisce dalle profondità della nostra meditazione. Per aprire il chakra 6, il terzo occhio, il centro della visione, del discernimento. Nonché il mondo limitato della luce. I 2 petali di questo chakra portano la risolutezza della dualità all'unico punto di concentrazione del terzo occhio. Questo è il chakra della vista, dell'immaginazione, il luogo che svela la raggiante luce interiore. Concentrate la vostra coscienza in questo centro per trovare discernimento, per cercare una visione, per crogiolarvi nella bellezza eterna del mondo interiore, mentre raggi di risveglio attraversano l'illusione e ci portano verso la chiarezza. Mentre il terzo occhio si apre tra i nostri 2 occhi, entriamo in una profonda meditazione che svela la luce interiore. Mantenete il vostro sguardo fisso ai vostri tanti pensieri e trovate l'ingresso nei misteri interiori dell'illuminazione, mentre rivelano i loro eleganti disegni nell'occhio della mente. Seguite questi disegni per scoprire e raggiungere i vostri sogni. Cercate la vostra visione che vi guida all'interno dell'immobilità,
così tranquilla del vostro mondo interiore. Una volta che abbiamo scoperto il sentiero, il serpente Kundalini trova la sua strada lungo la spina dorsale per attraversare il chakra della corona, Sahasrara o 1000 petali. Totalmente completo dalla base alla cima, il settimo chakra può ora sbocciare come il loto dai 1000 petali della consapevolezza infinita, provenendo dal punto illimitato della coscienza interiore. Voi siete questa coscienza, vigile, consapevole, intelligente, divina. Rivelandosi costantemente nella consapevolezza infinita, la natura della coscienza non ha limiti. Placate la vostra mente per rendervi conto delle scintille dell'illuminazione che si sviluppano nel momento in cui Kundalini incontra Shiva, la sua divina consorte. Shiva, le cui scintille di coscienza fanno nascere le stelle, mentre vi lasciate alle spalle i regni inferiori e viaggiate al cuore del cosmo. L'intelligenza della propria creazione. Il regno della mente divina. La coscienza universale che è la sorgente di ogni cosa. Ora viaggiamo di nuovo a ritroso, attraverso ogni chakra, sulla corrente della manifestazione, sapendo che abbiamo risvegliato il loto dai 1000 petali della coscienza cosmica. Abbiamo visto la bellezza del mondo interiore. Aperto la gola al suono. Ci siamo uniti nell'amore. Bruciato dall'inerzia nel fuoco. Abbiamo ballato nelle acque della dualità. E trovato la nostra casa sul pianeta Terra. Quindi tutti
Tutti i chakra sono dentro di noi, risvegliati, rafforzati, parte di un essere, uniti dalla base alla cima, colmi di energia e completamente illuminati. Dall'uno ai tanti e dai tanti all'uno siamo il ponte d'arcobaleno tra i mondi.